Celebration 2, a cura di Angelo Marzocchi. Apriamo una nuova settimana di grandi appuntamenti musicali qui a Celebration 2. Tra compleanni, anniversari e celebrazioni ci sarà da divertirsi. Angelo Marzocchi, io me stesso medesimo, ad accompagnarvi in questo meraviglioso mondo fatto di note musicali e date memorabili. Via alle danze e partiamo dal 16 giugno del 1967. Inizia il più grande festival di tutti i tempi, il Monterey Pop Festival, che di pop aveva poco, è il rock a ruggire, è la consacrazione della Summer of Love, che nel 1967 trasformò la California in capitale mondiale del libero pensare, pace, amore e musica forever, o almeno fino a Woodstock, fino alla fine del decennio degli ideali, fino all'ultimo respiro della We Generation, la generazione del noi, la generazione del plurale, in contrapposizione a quella che verrà dopo, la generazione dell'io, la generazione del singolare. Al festival, organizzato da Michelle e John Phillips dei Mamas and Papas, tutti gli artisti si esibirono gratis, fuorché Ravi Shankar, che pretese un modesto rimborso spese. Tutto ricavato andò in beneficenza e tra le molte stelle accorse ci fu una ragazzina che dopo la prima esibizione venne pregata di tornare anche il giorno dopo. Era Janis Joplin. Al festival presero parte Jimi Hendrix, Otis Redding, Grateful Dead, Buffalo Springsteen, The Who, Mamas and Papas, Bird, Jefferson Airplane, Animals, Simon and Garfunkel. Indimenticabile per chi c'era. Un piccolo tributo lo dobbiamo a questo immenso personaggio, di fatto il quinto U2, Paul McGuinness. Nasce il 16 giugno del 1951, vicino ad Hannover. Diventerà famosissimo per essere il manager degli U2. Prima però si cimenta con la musica e prende lezioni di piano, ma capisce ben presto che è negato. È come un ragazzo che sa che non diventerà mai un grande calciatore e comincia a studiare da allenatore, lui prova a carpire i segreti dei grandi manager, quelli che governano le carriere di Dylan, i Beatles, gli Stones. Nel 78 incontra gli U2, sono ancora al liceo, lui invece ha 27 anni e anche se non sulla carta diventa il quinto membro. In mano a lui la band diviene in poco tempo una delle più grandi al mondo. Onore al merito e alla perseveranza. Auguri, auguri, auguri! A chi? Alla bravissima Elisa Moye. Nasce nell'Essex il 18 luglio del 1961. Alison, che di primo nome fa Genevieve, ma che tradotto in italiano suona tristemente Genoveffa, ha una voce dolcissima, suadente, di stampo jazz, ma che invece inizia ad usare con uno dei primissimi gruppi synth pop, i Yazoo, di Vince Clarke, che era appena uscito dal gruppo dei Depeche Mode. I Yazoo si ringavano il soul nero nell'elettronica bianca. Bellissimo il primo album, che conteneva gemme rare come Don't Go Only You, una ballad scritta ancora con i Depeche, ma che il gruppo non riteneva all'altezza delle altre. Ed io, per dimostrare che a volte, tante, le prime impressioni non contano, ve la ripropongo. A Celebration 2 ci sono gli Yazoo con Only You. E vai con le rime! Looking from a window above, it's like a story of love. Can you hear me? Came back only yesterday. I'm moving farther away. Won't you near me? All I needed was the love you gave. All I needed for another day. And all I ever knew, only you.
Attenzione, battaglione! Aprire bene le orecchie e in alto i calici per brindare a questo immenso personaggio che nasce il 18 giugno del 1942 a Liverpool. Vi dice niente Paul McCartney? Banale definirlo uno dei più grandi artisti di tutti i tempi. Secondo il Guinness dei primati, è il compositore di maggior successo nella storia della musica popolare. Ha diviso in due il grande popolo dei Beatles. C'era chi stava con lui, re indiscusso della melodia che ti entra nelle ossa e scalda come 100 camini, e chi con Lennon, che più di lui aveva una coscienza civile da mettere in musica. Tra i due Paul era il più prolifico, aveva A. una grande facilità di scrittura e, nonostante tutto, quel che si è detto sui due, in tutti questi anni non si odiavano affatto. Anzi, la prima cosa che Yoko Ono disse a Paul dopo la morte di John fu: John ti voleva molto bene e anche noi ne vogliamo un sacco entrambi. Che coppia! Fantastici! Altro festeggiato che andiamo a incontrare è Lionel Richie. Nasce a Tuskegee, in Alabama, il 20 giugno del 1949. Oltre 100 milioni di dischi venduti nel mondo con i Commodore, con Easy Lady, Night Shift, e poi in una carriera solista che inizia col botto con quella All Night Long, inarrivabile tormentone, buono per tutte le stagioni. A Endless Love con Diana Ross, Say You Say Me, premio Oscar dal film Il Sole a Mezzanotte, a Hello. Insomma, niente male per un personaggio che in molti definiscono una bella persona, semplice e divertente, come dire, easy. 21 giugno del 1961, nasce a Parigi, da madre basca e padre galiziano, Manu Chao, il clandestino del rock. I genitori erano fuggiti a Parigi per evitare la dittatura di Franco, che aveva condannato a morte la madre di Manu. Manu era cresciuto con nelle orecchie i racconti dei soprusi e delle lotte per la libertà e con negli occhi la realtà di chi vive ai margini della metropoli. Nelle banlieues parigine assorbe la bellezza, non senza dolore, dell'integrazione tra razze e culture. Inizia col canto e lo fa mescolando lingue, non solo sapori: galiziano, francese, spagnolo, inglese, italiano, arabo, portoghese, persino la lingua Wolof parlata in Senegal. Tutto nella stessa canzone, tutto nella stessa musica, perché la musica è melting pot di suoni e odore, ma anche di parole. Con in mano negra e poi da solo, Manu Chao ha raccontato lo straniamento, l'emigrazione, il ghetto metropolitano e la violenza che non ha barriere di Stato. Un animo no global che però predilige l'intimismo all'inno, l'anarchia sussurrata alla protesta gridata. Ed eccolo il caro Manu Chao, con questo brano ricordo di una calda estate di alcuni anni fa. Bongo Bongo. Mama was queen of the mambo, papa was king of the Congo. Deep down in the jungle I start banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. I went to the big town where there is a lot of sound, from the jungle to the city looking for a bigger crown. So I play my bongo for the people of big city, but they don't go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the king of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo. Nobody like to be in my place instead of me, cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I'm a king without a crown, hanging loose in a big town, but I'm a king of bongo, baby. I'm the king of bongo bong. King of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come. They say that I'm a clown, making too much dirty sound. They say there is no place for little monkey in this town. Nobody like to be in my place instead of me, cause nobody go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the king of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come. Banging on my bongo, all that swing belongs to me. I'm so happy there's nobody in my place instead of me. I'm a king without a crown, hanging loose in a big town. I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. King of the bongo, king of the bongo. Hear me when I come, baby. King of the bongo, king of the bongo.
hear me when I come. Mama was queen of the mambo, papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, last I banged in my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. Hit me when I come. Hit me when I come, baby. Hit me when I come. J'aimerais mourir tellement j'ai voulu croire. Parfois j'aimerais mourir pour ne plus rien avoir. Parfois j'aimerais mourir pour plus jamais te voir. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Parfois j'aimerais mourir tellement y a plus d'espoir. Parfois j'aimerais mourir pour plus jamais te revoir. Parfois j'aimerais mourir pour ne plus rien savoir. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus tous les jours. Je ne t'aime plus. Siamo ora all'anno 1944. Nasce il 21 giugno in quel di Munchville Hill Ray Davies, leader dei Kinks, ovvero come condurre una rivoluzione non con la spada della canzone impegnata e nemmeno con la sciabola del rock barricadero, ma con il fioretto della forma canzone. Di fatto inventarono il concept album nel rock e uno dei riff per chitarra più copiati nella storia, quello di You Really Got Me. Solo Pete Townshend in Inghilterra ha saputo essere artista creativo, geniale ed attento come lui. Indispensabile. Rimaniamo su questo 21 giugno, ma ci spostiamo al 1981. Si sciolgono gli Steely Dan di Donald Fagen e Walter Becker. Duo estroso, difficile da inquadrare in un genere preciso. È più un progetto artistico prima ancora che una band. Si sciolgono quando pensano di aver esplorato l'esplorabile, timorosi che la ripetitività e la routine si siedano a capotavola. La grande visione pop e l'evidente amore per il jazz erano la base per un suono suggestivo e raffinato, capace di scalare le classifiche e colpire il pubblico colto. Negli anni 70, quelli che li hanno visti protagonisti, il jazz non aveva mai ottenuto cittadinanza nel pop rock, al massimo un invito a letto da una botta e via. Fagen e Becker hanno fatto il miracolo, dischi intensi la cui bellezza era inversamente proporzionale alla loro. Vero. Altro anniversario da ricordare in questo 21 giugno è quello del 2001. Muore a 83 anni John Lee Hooker, una delle massime espressioni del blues di sempre. L'ultimo brano che incide è Ali d'oro con zucchero. Hooker è l'inventore del woogie, quel ritmo profondamente blues che aveva imparato nel suo Mississippi, ma che lui aveva sviluppato in modo assolutamente personale, accompagnandolo sempre col battito dei piedi e con una ripetitività quasi ipnotica, maledetta. Hooker era la tradizione della sua terra e l'innovazione verso il rock. E se è stato così amato da Stones, Animals, Van Morrison, Santana, Led Zeppelin, Hendrix e Clapton, è proprio per il suo stile, a metà tra il vecchio talking blues e il nuovo rock and blues. Ed io qua mi fermo e lascio parlare la musica di John Lee Hooker. A Celebration 2 è il momento di Boom Boom Boom! Oh!
walk that walk and talk that talk and whisper in my ear, tell me that you love me. I love that talk. When you talk like that, you knock me out right off of my feet. Whoa, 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 whoa. Boy, talk. Ci si ritrova qua a Celebration 2 per festeggiare un bel compleanno. 22 giugno 1953 nasce Cyndi Lauper, Cenerentola del pop, grandissima voce e ottimo talento. Una canzone immortale nello zaino, quella Time After Time, che anche l'ostico Miles Davis decise di riprendere per illuminare di luce jazz. Una grande capacità di lettura, mica semplice reinterpretare Marvin Gaye, di cui ha coverizzato What's Going On, e ancora una manciata di altre belle song al suo attivo. Inizia nel 1983 in concomitanza dell'arrivo di Madonna, due figure femminili antitetiche. Madonna si presentava come iconoclasta e trasgressiva fin dalla scelta del nome d'arte, con ambizioni di divinità del pop. Non dotata di uno straordinario talento vocale, ma la confezione del prodotto era impeccabile. Cyndi invece era fuori dal comune e anche da ogni schema fin dalla scelta del titolo dell'opera prima, She's So Unusual, con una copertina che la raffigurava coloratissima e zingaresca, sghemba e senza scarpe. Cantava da Dio, anche se i Vangeli delle classifiche hanno premiato la signora Ciccone. Ed allora, per ripagare di tanta bravura la bella per me Cyndi, chiuderei questa spumeggiante puntatona di Celebration 2 con un brano che è diventato un manifesto della piccola coloratissima punk. Quel Girls Just Wanna Have Fun, che si riporta a un video davvero divertente e irresistibile come lei. Passo e chiudo, Angelo Marzocchi vi saluta e vi raccomanda, divertitevi! Ciao.
Celebration 2, a cura di Angelo Marzocchi.